lavorazione non continua nello stomaco, ma finisce lì. Noi siamo abituati a usare questo sistema da anni, quindi che poi era il sistema degli antichi con la pasta madre, vale a dire il quantitativo di pasta che il giorno precedente. Questa pasta ha questa caratteristica, una sofficità, e poi la nostra pizza è leggerissima, Pizza? liquidata bene. Pizza! La pizza è davvero buonissima, soprattutto per la semplicità dell'impasto. Diciamo che è quasi un'esclusività, perché noi essendo uno dei maggiori produttori di pizza a Napoli, possiamo fare questo tipo di lavorazione. Scugnizzo! Caputo? Cosa vuoi? Caputo? Cosa vuoi? Hai caputo? E vabbè ancora. Ah, pizza! E vabbè. Ma non Guarda che fa la zucca, guarda che fa la zucca.